Bambino, falla finita con questo pallone, sennò qui te lo vuoi, hanno trovato tutte le macchine graffiate Ma io non ci può fare nulla, erano tutti i fiori sciupati, i fiori c'erano dai pallone, lo vedi a tupare non lo vedete mai, madonna di Dio, ti può fare lustro, ti può lustro, lustro Dio, io non ho fatto nulla, non si può neanche giocare Non si può giocare qui il pallone in il piazzale, ti è vietato, non è che a Maramigneri può fare un culo così Ti dai l'altro giorno a suonare i camparelli? Stavo te? No, io non sono stato L'ho visto suonare i camparelli? Tu vedi quella vicina della buro con la vicinetta, di buro le rotte, delle buro tutti, di cortella, ottella C'era il muro, vai io a giocarti con i tuoi amici, di fiori a pallone, tutto il sole ti fa male, senza una veretta, senza nulla Stupido, stupido, rimbombato Oh, stupido a chi? Io Vai io, quando vedo la tua madre, tu ma ne ne dico, gli negli ne dico, ti figliolo che ti ha combinato Vedi te le tonte di là sopra, ti fa il lustro O da quella tua madre, gliene può vedere io, quella bestia, quella bestia che tua madre ti manda in giro, quella bestia Grazie